50 sinistra 4 per destra e sinistra 3 sinistra 3 per destra 3 e finirei sinistra 4 più apre per destra 5 non lunga e attento dopo dosso sinistra 4 più per destra 6 50 al palo sinistra 6 100 e destra 5 meno no subito attento sinistra 3 più subito attento sinistra 3 più 40 e a re in sinistra 4 30 destra 3 e dai largo su sinistra 4 sul dosso 20 e destra 4 40 sinistra 5 40 e al sasso destra 5 più no 100 destri sinistra 6 80 e al cartello blu chicane entra sinistra entra sinistra 60 60 al pibio sale destra 2 e fine ponte sinistra 2 20 destra 4 più vai 60 destra 6 stai a destra 60 e alla quercia destra 6 per sinistra 5 meno no subito destra 4 meno 100 molto sconnessi al cartello sinistra 4 più sinistra 4 più in destra 4 più apre per destra 6 40 destra 4 più lunga apre 60 destra 3 in sinistra 3 meno meno in sinistra 3 meno meno in destra 3 più sinistra 4 più chiude 3 chiude 3 20 destra 3 più apre 4 80 al rail sinistra 4 più subito destra 3 subito destra 3 30 al ponte sinistra 3 meno meno due tempi per destra 3 50 al cartello destra 3 40 destra 4 per sinistra 3 50 per sinistra 3 50 destra 4 60 destra 4 60 alle gomme sinistra 4 meno per destra 3 meno meno no 30 al palo sinistra 3 meno dosso in uscita 3 meno dosso in uscita per sinistra 4 in destra 4 chiude 3 destra 4 chiude 3 80 a vista al cartello sinistra 3 meno sinistra 3 meno per destra 4 più per sinistra 6 in destra 4 più no 50 al rail destra 4 20 e al ponte sinistra 3 meno al ponte sinistra 3 meno in destra 4 per sinistra 5 meno per destra 6 per sinistra subito attento destra 4 apre subito attento destra 4 apre per destra 6 50 sinistra 5 più 40 alle gomme sinistra 6 meno diventa 4 al viri rosso subito destra 3 subito destra 3 30 destra 4 meno 50 al palo destra 4 30 e attento sacrifica entrata sinistra 3 meno doppia 3 meno doppia per destra 4 per alle gomme sinistra 3 40 destra 6 subito sinistra 3 più no subito sinistra 3 più no 50 destra 3 meno per stai largo destra 4 in sinistra in sinistra in sinistra in sinistra 80 destri sinistra 4 meno 4 meno per destra sinistra e destra 3 fine rail 20 destra 3 20 destra 3 più 30 al ponte sinistra 3 meno apre due tempi 60 destri e alle gomme è la cabina destra 3 meno meno no destra 3 meno meno no per sinistra 4 e alle gomme destra 3 più 20 destra 3 meno meno per sinistra 3 meno meno no sinistra meno meno no per destra 4 stai largo 50 al cartello attento sinistra 3 meno meno sinistra 3 meno meno per destra e a rail destra 4 e a rail destra 4 per al ponte ritarda corda sinistra 3 meno apre 30 e a rail destra 3 meno meno lunga subito sinistra 3 meno subito sinistra 3 meno in destra 3 20 destra 5 meno due tempi subito sinistra 3 meno meno al ponte 3 meno meno al ponte in destra 4 lunga per sinistra 6 100 sinistri e finirei sinistra 3 sinistra 3 per destra 3 40 al cartello sinistra 6 80 e al cartello destra 4 30 destra 4 30 e a casotto destra 4 due tempi stringe ringhiera per sinistra 4 e dopo sempre stringe 3 meno meno 3 meno meno per destra 4 no 50 destra 4 in sinistra 3 per destra 3 4 più per destra e al cartello subito sinistra 3 meno per destra 4 chiude per destra 4 subito tornante sinistro sul cambio strada sinistra 6 e destra e sinistra 3 meno per destra 4 per sinistra 5 60 e al cartello sinistra tieni per destra 4 meno 100 e al cartello destra 4 più lunga ora occhio qui eh destra 4 più lunga e ai cartelli sinistra 4 lunga ritarda 60 destri destra 4 più lunga per sinistra 4 e subito al ponte destra 2 due tempi occhio destra 2 due tempi occhio 40 fine rail sinistra 4 50 destra e al cartello sinistra 4 30 albiri sinistra 3 per destra 4 e sinistra 100 a vista fine rail sinistra 4 più subito destra 3 meno sale subito destra 3 meno sale 20 sinistra 2 larga apre 30 e sinistra in destra 4 più e sinistra in destra 4 più 30 e destra per albiri rosso sinistra 3 più no 3 più no per destra 4 30 fine rail sinistra 3 30 destra 4 meno per sinistra 4 più per attento sinistra 6 fine rail chiude 4 chiude 4 per destra 4 più per sinistra e alle gomme destra 4 fine ponte destra 3 meno destra 3 meno 20 sinistra 3 più per destra 4 80 e albiri rosso sinistra 3 per destra 4 apre no buca interna sporco 150 fine rail sinistra 3 più fine rail sinistra 3 più 20 per sinistra 6 50 e sinistra 4 meno vai per destra 100 per destra 100 albiri rosso sinistra 5 sconnessa per destra 6 sconnessa 20 attento destra 2 e attento destra 2 e a cartello sinistra 4 lunga subito fine rail destra 2 subito destra 2 fine rail sinistra 4 più molto sconnessa per destra e sinistra 3 sinistra 3 20 sinistra 4 meno per destra 4 sinistra 4 meno per destra 4 40 sinistra 5 per destra 6 50 destra 6 per sinistra 6 40 e attento sinistra 4 sinistra 4 per destra 4 100 in destra e albiri sinistra 3 sinistra 3 per destra 3 più per sinistra 3 per destra 100 su fine per destra 100 su fine grande questa è la guidata eh ciccio si sì